Eccoci qua, salve ragazzi, qui del 38 abbiamo salvato e adesso si sale Qua è un casino raga perchè qua veramente affronti tutti i tipi di nemici a destra e a manca Ma la parte più ignorante sarà dopo Sarà il loro rifugio Può essere ma io non vedo nessuno di loro Probabilmente i versi li sento ma Non vedo nessuno di loro Sì perchè questo è un gioco che non spotta all'infinite Allora ragazzi sei un buone cuffie ragazzi percepisci benissimo da dove vengo Stanno arrivando Ma veramente io credo che ci sarà un achievement di aver fatto fuori più nemici possibile Grazie Grazie Ah pensate che non passa quest'otto Quindi ogni due Ma che faccio? L'abbandono Sì però se poi mi morite e io non vado a ripigliarvi Poi è bello perchè voi si sente i versi dei mostri delle belve Solo per farti nelle ansie Ma in realtà sono solo voci E a musica ti fa capire quando parte Posso salire adesso? Ora deve stare Il fatto che arrivano Vai fargli arrivare Aià Non mi ha preso di nulla Ok bestiune Ok Ok Ehm Poi Fine Ok Andiamo Mi fattuva tutta una salita e ora faccio una discesa Grazie Ah Oddio Indovinate che incontriamo qui Marò Ecco Questo è brutto Ho una visuale bruttissima Dai che c'è un jumpscare Quanta brutta gente Tanto so che c'è un jumpscare Adesso Non ci può non stare il jumpscare Dai Guarda il gioco come dà tutte le munizioni per dire Eh guarda che devi affrontare una bestia di satana Sì Sì Lo so Questo era bastardo Ma lo ricordo Ci facciamo anche questo Facciamo Sì Ci rincontriamo Eh merda Ci rincontriamo Un'amicizia brema Eh effettivamente Forse è stato un po' troppo Facile Nooo Non è per niente Tutto carico Quel tizio Tutto carico Tutto carico Aha Aha Tutto carico Ae Vivo Qua stiamoci attenti Che ci sono le gemme Come là Come là Le gemme nascoste Ecco qui Ora sono contento Uh eccolo là Guardiamoci Ah qua mi ricordo Che succedeva Dai Torso Eh buongiorno Che spettacolo Ethan Ben fatto Vieni fuori Stronzo Non te la farò passare Lisha Mantieni la calma Ancora uno sforzo E sarà tutto pronto Ti darò una mano E tu in cambio In cambio cosa? Innanzitutto vieni qui Metti i flaconi Nell'altare E il resto Lo capirai da solo A presto Ethan Dannazione Vabbè Andiamo Figo Big money Ah dobbiamo Ok Ah ecco dove Dobbiamo andare Mi hai fatto ricordare Adesso Dobbiamo ritornare Anche indietro Dopo Ci sono scordati Un tesoro Ci sono diventati Un tesoro Dobbiamo ritornare Al tizio Dell'uomo pesce Vabbè perché Me lo sono ricordato Perché stavamo Faccio questo percorso Qua Che c'è qui dentro Uh un pesce dorato È una foto Ok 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 Tutto qui Tu non tazzardare E neanche Non ci provare Volevate uccidermi Saliamo Saliamo Uh guarda dove siamo usciti Uh che cosa Impatica Guarda siamo ritornati Proprio Al cimitero Ok Andiamo ad altizio Grosso Non mettiamo il flacone Non lo andiamo a mettere Ancora E' un grande piacere Vederti tornare Vivo e vegeto Certamente E quello è il problema Tu sei pericoloso Allora Uno Due Tre Madonna 94 Ma questa è merce Per cui svenarsi Ok Eh Ragazzi è la fine Non si sa mai La ricarica Fa sempre bene Eh si si Grazie al Kaiser Sono in grado Di eseguire Qualsiasi modifica In calla Prossima volta Bene ragazzi La stoppiamo qui La stoppiamo qui Che è una bella partita E faremo la misa Più importante Del flacone Però prima Dobbiamo andare Natteo lì Perché c'era un tesoro E lo voglio sbloccare Ok Qui dal 38 Passo e chiudo Bella raga E lo voglio sbloccare E lo voglio sbloccare